Ciao stuzzicati, il tema dello stuzzichino di oggi è il suono sul palato. Il suono sul palato è caratteristica comune delle voci belle e sane, in tutti gli stili di canto, ma anche nei grandi attori o comunicatori, da Pavarotti a Barbra Streisand, da Al Pacino a Vittorio Gassman, Mina, Beyoncé, la Callas, Stevie Wonder, ma anche le voci dure o distorte come Phil Anselmo e Hetfield. Attenzione, non è che se teniamo il palato alto diventiamo Robert De Niro, ma è una caratteristica, un atto fisiologico che conviene prendere ad esempio ed allenare. La sentirete subito la differenza tra farlo e non farlo, sia nel suono, nella qualità del suono, sia nella percezione del gesto. Sta su. Avevo già trattato il tema nello stuzzichino la risonanza, non è che ne ho scoperto l'importanza ora, però adesso voglio focalizzarlo in combinazioni più complesse per dimostrare quanto sia determinante. Partiamo anche per ripassare con gli stimoli di base tipo K aspirata oppure la nave, spazio posteriore nel cavo orale molto ampio, tensione elastica della parte alta della testa. Un altro gesto che può aiutare il classico sbadiglio. Mi raccomando, solo la parte alta dell'azione, lingua e mandibola sono rigide e non vanno bene. Altro atteggiamento che può aiutare, io spalanco spesso gli occhi, ma non è obbligatorio, infatti spesso nei piano li chiudo. And the cotton is high. Fai la faccia che ti pare, basta che porti su. La tensione della testa è presente, ma non è sollevamento pesi, non ti devi spaccare, non fa male. Certo, non è tutto rilassato e con la faccia da tonno fai sto suono qua. Con la vocale U è più facile da trovare, in particolare con il fonema U. Nello stuzzichino che prima ho citato ci sono un po' di esercizi così, perché praticamente è obbligatorio, se no non viene. Ho pensato quindi di incentivarlo sulla vocale I, dove non è strettamente necessario, riuscirebbe lo stesso. Ma non sarebbe così ampia, così ricca di armonici come quando lo faccio. Quindi questa percezione di suono che gira, che va dentro la testa, queste sono immagini e percezioni dal retaggio un po' classico che possono aiutare. Poi lo applico a tutte le vocali, mantenendo la posizione. Aggiungiamo elementi, suono scuro, chiaro, mantenendo il tetto alto. Quando alzi la laringe, se non tieni il palato alto, il suono si schiaccia. Non va bene. Puoi allenare questa situazione facendo dei parlati col palato alto e suono scuro, parlati con palato alto e suono chiaro. Se stai neutro viene il tuo parlato naturale con più armonici. Col twang, che è una compressione, restringimento dello sfintere arie-epiglottico per dare brillantezza. Se perdo il palato, nasalizza, diventa stridulo, orribile. Con la compressione delle false corde che serve per compattare e anche per le distorsioni. Lo faccio piano. Non deve cadere e non devo chiudere troppo. Torno sempre alla posizione iniziale per non perdere il feeling sul palato.
Applico compressione e twang all'aumento del volume, aumenta anche lo spessore delle corde, ma visto la preparazione precedente sul palato resta tutto molto omogeneo e fluido ed in alto. Su nota alta, preparo e poi glissato. Quando cantate, consiglio anche quando parlate, tentate di mantenere sempre il suono sul palato. Facciamo un esempio con un'anticipazione del prossimo Non si canta come. Se lo indovinate mettetelo nei commenti. Aspetta una frase che magari non abbia il titolo. Ok, ce l'ho. Remembering you, falling into my arms, crying for the death of your heart. Se ti è piaciuto lo stuzzichino, metti un like, iscriviti al canale, seguimi, interagisci con me, fai come ti pare. Alla prossima!